Ora è più bello! È più bello! Ma che vuoi? Avete venuto il caffè con un po' di fernetti in disegno? Sì! Dopo la guerra erano tutti i balorni. No, non ridetevi perché non lo racconto più niente. Se ne raccolti la tua vita dove farei tre libri? E non ci stanno tutti! Erano tutti i balorni. Quelli che c'erano il lavoro andavano a lavorare, ma quelli che non c'erano a lavorare di notte andavano in giro a... Per ti, bella città! Mio bestà, una gran traballa! Tu dovevi vedere l'Osteria quando era Osteria! Eh, lo so! E non che era in televisione o in teatro! Signori, i proverbi sono sportivi! Da pini fuori, eh! Tro, tro, tro! E cing e cing e cing e tro, tro! Ma c'è uno casino così! Con i coperchi, con... Ha inventato di tutto! Può di far musica! Da il cuor piano, una vegeta! Per divertimento! La sbatteva il cugiarin! Di merda in cuola gente! Dino Sanna, dai! Dino Sanna! Il nostro incontro! Ehi! Ho la donna! Il mio incontro... Eh, ma... Io ho fatto tanto per le... Ho la donna! Ho la donna! Ho la donna! Ho la donna! Giacquello però al cinema! Da dire! Il personaggio da... Eh? Da salvare! Ma proprio fai soltanto film e basta! Non fai né intervista né niente! Nooo, è intervista e odio!